Hey, I'm the beautiful girl that you want to be You can see me every day Dancing on TV I am everybody's dream And everybody's cream I'm so happy to be like the guys on TV Oggi non si dorme Pronto? Ah, sei tu No, oggi non posso Domani nemmeno Dopodomani vediamo Ah, perché? Perché già ti ho detto che i bambini mi piacciono Ma mi piace coccolarli, non andarci a letto Ho capito che hai 40 anni, ma ti sei presentato con la cartella e pantaloncini corti No, una volta è trasgressione, eh? Qui abbiamo fatto tutte le elementari Che idea che ti è venuta? Pannolino Ancora più piccolo E io te la devo cambiare? Sì Ti saluto perché è arrivato il ciclo Allora, l'altra cosa importante è che devi fare pratica in questo Imparare a riconoscere i clienti Se tu lo vedi che il cliente è una piccola strana, che ha un cattivo odore, eccetera Adesso dici no Almeno questo è l'insegnamento mio Se vieni qua a chiedere, io ti dico così Secondo me, no Di Sto aspettando qualcuno Ecco il piccolo E se lo va Mettila fritta Ma chi è? C'è La signora Ancora quella, eh? Certo Certo, sì Ma ti sei lavato? Il professore mi preferisce al naturale Ma al naturale, ma che sei un tonno? E dai, lo sai come fa schifo? Ma sì, correre presso la palla, eh? Ettore, smettila E la papera carnigola Ettore, ti ho detto che la devi smettere Non ti fa schifo nemmeno quella? No Vabbè, visto che mi fa schifo, vatti a lavare Perché io con te al naturale non faccio niente Poi stanno pure quelli spostati E va bene, ma ne abbiamo già parlato Li devi sapere riconoscere Già te dici no Sono imbegnato E che ti sono buono Una creatura Un bambolotto Sarà pure bello, sì Distruito Ma ha il cervello Di un tonno, ecco Io non riesco a capire il motivo Per cui continuo a lavorare con questo O proprio non lo capisco Sì Ecco Adesso me lo ricordo Poi Mi raccomando però Che in questo mestiere bisogna essere profondi E che ti credi che abbiamo bisogno degli psicologi Noi per capire per su Quali vengono da noi Quali vanno a cercare la giustizia da noi Quali vengono perché hanno bisogno di affetto Quali vengono perché hanno bisogno di sentirsi belli Interessanti, di sentirsi amati Che così credi che Tut cui ti ho fatto Ma che stai facendo? Ripasso Che cosa? Qualche preghiera per dopo Piuttosto tu ricordami Che cosa piace fare al porcone? Intanto smettila di chiamarlo porcone Si va bene al sesso no? A letto che gli piace fare? A lui gli piace giocare Rovesciare un po' i ruoli Speriamo di riuscirci Eh ci riesce Ci riesce Non lo so Oggi mi sento particolarmente ingenua Ettore mi raccomando Ettore non esagerare Ho dovuto sudare sette camicie Per convincerlo a fargli fare una cosa a tre Ecco E questo è il problema La prossima volta Suda di meno E magari ci vediamo in sette E magari con dei negroni comunque Così Ma non serve A lui basta la fantasia Pensa che una volta lui mi stava parlando dei crepuscolari No? Quando a un certo punto ha cominciato Oh meno male Sono arrivati per la benedizione Tu vai con i pascolari però a farti la doccia Crepuscolari Ignorante Però Guarda bene la persona Che sono quelli che sembrano tutti pure un po' Brutarelli Non sai che ti dice Madonna Moccus Madonna Sandy Invece no La nasconde la sorpresa Devi guardar più in fondo Devi capir la psicologia Che importante Look at the things around you See all the things behind you Look at the things around you Things behind you Things before you Things about you Things about you Things about you Grazie a tutti